Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video. Allora, nel video di oggi vedrete un test tintorio, un test effettuato utilizzando da una parte l'enne puro, quindi senza addizionanti sintetici, e dall'altra un enne con picramato che ho acquistato espressamente in erboristeria con il picramato all'interno come addizionante. È un test che vi avevo proposto e la vostra risposta era stata effettivamente positiva. Avrei voluto farlo uscire un po' prima, però causa ustione ho preferito rimandare ad oggi. Vediamo in questo video come reagisce un enne con il picramato e un enne invece puro. Voglio farvi vedere innanzitutto tutte le caratteristiche legate al momento della formazione della pastella all'enne, quindi voglio che voi stiate attente al colore che ha inizialmente la polvere, voglio che stiate attente al colore che prende il composto non appena viene mescolato con dell'acqua, e voglio farvi vedere anche il potere tintorio e cosa succede con le varie pose e ossidazioni. Vi faccio vedere anche il risciacquo, dal momento che il risciacquo all'enne con picramato è un risciacquo particolarmente colorato, come vi dissi sempre in quel video del picramato, e vi faccio vedere anche il risultato finale. Non mi resta che lasciarvi al tutorial e poi noi ci vediamo alla fine del video. Allora, innanzitutto parto con il farvi vedere cosa ci occorrerà per fare questo test. Innanzitutto dei guanti che indosserò per evitare che le mie mani vengano tinte appunto dal composto tintorio, della pellicola per impellicolare i lembi di lana. Qua ho dell'enne naturale con l'acido picramico che mi sono fatta dare appositamente in erboristeria, infatti come potete vedere me lo sono fatta anche scrivere sopra per potervi mostrare cosa c'è dentro, e lo metterò a confronto con lo Zarca, che invece è un enne puro che non contiene nessun tipo di addizionante sintetico. Le due ciotole per le miscele, il pennello, l'acqua tiepida, la lana dalla quale ho ricavato questi due lembi appunto per fare il test. Dopo ne farò altri due per farvi vedere domani quello con l'ossidazione, e un piattino che mi servirà per adagiare i lembi di lana. Allora, innanzitutto quello che dobbiamo fare è prendere le nostre polveri, il sacchetto è lunghissimo, ma neanche la Salerno-Reggio Calabria. La stessa cosa faccio con lo Zarca. Lo Zarca ha un colore un po' più spento, è una polvere che di un colore verde militare molto cupo, non è particolarmente brillante, insomma assomiglia ad un verde cachi, diciamo. Io sto cercando di farvelo vedere in modo un po' più fedele, mentre quello con il picramato è di un verde un po' più brillante, come potete vedere un po' più frizzante rispetto al verde dello Zarca. È un po' più verde bosco, un po' più acceso, infatti forse qua potete notarlo un po' meglio, quindi già ci sono due differenze di colore sostanziale. Adesso quello che faccio è andare a prendere l'acqua e intanto vado a miscelare lo Zarca. Allora, come potete già vedere, semplicemente entrando a contatto con l'acqua diventa leggermente più scura, perché giustamente la polvere si bagna e acquista una colorazione sempre all'interno della linea cromatica, però della polvere stessa in forma asciutta. Adesso io vado a miscelarla tutta. Mi raccomando, per queste operazioni con le erbe tintorie, soprattutto non tanto con le erbe ayurvediche ma soprattutto con quelle tintorie, utilizzate sempre utensili in plastica, in vetro, in ceramica oppure in legno, a meno che magari non abbiate degli utensili in acciaio inox in modo tale che non ossidi. E allora lì magari potete azzardare l'utilizzo, però vi consiglio comunque in ogni caso di utilizzare sempre utensili, ciotole e quant'altro in plastica, in vetro, in ceramica oppure anche in legno. La pastella è rimasta di un colore verde un po' più acceso rispetto alla polvere asciutta. Allora adesso occupiamoci della polvere con il picramato. Allora occhio al colore che assumerà la polvere, andiamo ad aggiungere piano piano dell'acqua.
io spero che voi vediate già la differenza. Andiamo avanti. Come vedete, quella del picramato è diventata scurissima. A parte che ha tutte queste impurità, non so se riuscite a scorgerle. Vabbè, a parte questo, questa è la qualità proprio della polvere in sé. La polvere praticamente è diventata scurissima. Infatti, se vedete, questa col picramato, che era leggermente brillante rispetto a questa polvere da asciutta, è diventata marrone, e vi assicuro che in questo momento i colori di entrambi i composti corrispondono alla realtà, quindi meglio che effettivamente li lascio qui. E ha una sorta di retrogusto color mattone, un sottotono color mattone molto caldo, molto ferroso, e invece questa è semplicemente sembra fanghiglia, ha il colore dell'erba spenta, sì, ha un colore molto, molto fangoso, e le differenze, come vedete, sono veramente sostanziali. Ora io voglio farvi vedere, voglio immergere un dito e voglio farvi vedere come colora la pelle in modo istantaneo. Allora, picramato e N-Puro. Aspetto proprio 2 secondi. Ok, avrò aspettato più o meno 20-30 secondi. Adesso vado a lavarmi le mani e torno subito. Ok, eccomi qui. Allora, io ho semplicemente sciacquato le mani, infatti come vedete sono ancora bagnate le mie dita. Ecco, questo non ha tinto per niente. Ah, vabbè, è ancora un po' impolverato il dito dalla polvere, ma come vedete non c'è niente. Questo ha tinto. Nel giro di 20-30 secondi, io sono rimasta con voi per tutto il tempo, mi sono semplicemente allontanata per lavarmi le mani. Ecco qui, questo è il risultato, in pochissimi secondi. Un'altra nota è il profumo. Questa polvere pura è molto più delicata, mentre questo è molto più aggressivo come odore. Adesso, visto che vi ho fatto vedere questi cambiamenti della pastella, anche del potere tintorio che hanno entrambi i composti, voglio passare al prossimo passaggio, ovvero quella della tintura vera e propria. Iniziamo con il picramato. Vediamo se riesco a farlo direttamente con il cucchiaio. Passiamo al secondo. Ok, questo lo metto sull'altra pellicola. Come vedete, la lana adesso l'ho impellicolata e aspetterò 5-6 ore. Contate che sono le 3:30, quindi praticamente ci vediamo ad ora di cena. Io nel frattempo queste 2 scodelle le conservo, metto la pellicola sopra ad ognuna di loro e le lascio ossidare per 24 ore. Le lascio fuori, quindi essendoci comunque una temperatura non proprio estiva, 24 ore saranno sufficienti per favorire l'ossidazione alle polveri. Così domani girerò la parte di video in cui vi faccio vedere come reagisce la polvere pura dopo l'ossidazione e come reagisce la polvere con picramato dopo l'ossidazione, che ovviamente non si fa alla polvere con picramato, perché il picramato è fatto apposta per dare un risultato immediato. Ci vediamo dopo con il risultato di questi primi 2 lembi. Ok, allora sono passate 5 ore di posa, infatti sono le 8:16. Io ho deciso di farvi vedere il risciacquo impostato in questo modo perché temevo che nel lavandino non si percepisse bene il colore dell'acqua di ogni risciacquo, quindi ho preferito prendere 2 bacinelle con dell'acqua tiepida all'interno e farvi vedere com'è il risciacquo, come risulta il risciacquo sotto una fonte di luce abbastanza attendibile delle polveri.
Allora, io credo che da qui voi non vediate molto bene, ma magari se avvicino la luce, come vedete è un po' più rossiccio rispetto a quest'altro, che invece è il risciacquo dello Zarca. Alla vista è un po' più scuretto, un po' più marroncino, mentre questo è un po' più fluorescente. Io ho voluto fare questo test per farvi vedere effettivamente l'acqua come risulta. Questo qui invece, che è quello senza il picramato, non ha una colorazione particolarmente accesa, mentre questo, se riuscite a vederlo, è un po' più arancione in questo punto e comunque il colore tendenzialmente è un po' più presente rispetto a questo dello Zarca. Vado a sciacquarli meglio sotto il rubinetto e poi li lascio asciugare e vediamo domani come saranno. Io poi comunque adesso vi lascio alla parte con l'ossidazione. Ok ragazze, allora adesso vi faccio vedere la parte del ennè ossidato. Allora io ho ennè con bicramato e ennè quello puro, lo Zarca, e l'ho fatto ossidare 24 ore, l'ho messo ad ossidare alle 3:30, vabbè adesso sono meno 5, le 3 meno 5, quindi vabbè quasi 24 ore. Allora, sicuramente il colore è cambiato, questo con il picramato è diventato molto più scuro e questo qua ha rilasciato il lausone. Infatti magari adesso cercherò di farvi vedere, non so se riuscite a vederlo, ma questi contorni con delle sfumature un po' più rossastre sono praticamente la patina del colore, quindi il colore che è stato rilasciato durante l'ossidazione, mentre invece questo qui è diventato un po' più scuro, è come se praticamente avesse rilasciato tutto quanto il colore e si fosse esaurito. Vediamo un po' che cosa succede. Questa volta io terrò in posa un po' meno, visto che comunque l'ennè è rimasto ad ossidare per quasi 24 ore, ovviamente non terrò in posa così tanto. Cercherò magari di tenerlo circa 3-4 ore, abbattendo un pochettino i tempi di posa e vedendo qual è il risultato dopo questo breve periodo di posa rispetto invece a quello che ho fatto fare ieri alla lana. Io avevo preso anche il guanto per fare questa operazione, ma vabbè. Ok, questo invece è lo Zarca. Ovviamente l'ennè puro gradisce maggiormente l'ossidazione, anzi è raccomandata, ovviamente non è per forza obbligatoria e dipende se utilizzate dell'acqua fredda, se utilizzate dell'acqua calda. Ad esempio se lo miscelate con dell'acqua fredda è preferibile l'ossidazione, mentre se lo miscelate con dell'acqua calda potete utilizzarlo subito. Io aspetterò circa 3-4 ore e poi andremo a vedere il risultato. Allora ragazze, eccoci arrivate allo scontro finale. Prima di farvi vedere il risultato di entrambe le preparazioni, con ossidazione e senza ossidazione, vi faccio passare qui una foto e vi faccio vedere il risciacquo fatto con una luce un po' più adatta alla situazione e vedrete la differenza netta tra il risciacquo con picramato e il risciacquo senza picramato. Allora adesso vi faccio vedere 1 e 2. Questo qui è l'ennè fatto ieri, quindi l'ennè fatto senza ossidazione con 5-6 ore di posa. In realtà io ho fatto 5 orette di posa. Allora, da questa parte vediamo che l'ennè con il picramato è nettamente più scuro rispetto all'ennè puro che invece è senza ossidazione ed effettivamente è un po' più rossastro, un po' più intenso come colore, mentre da questa parte abbiamo entrambi i composti ossidati per 24 ore. Come vedete da questa parte c'è l'ennè con il picramato, che è molto strano perché non è particolarmente scuro come colore. All'inizio ha preso un po' di rosso, ma è andato via molto facilmente al risciacquo, e da questa parte abbiamo invece lo Zarca, che è praticamente scuro,
attinto molto di più rispetto invece allo Zarca che non è stato messo ad ossidare. Quindi sostanzialmente siamo arrivate a questa conclusione, che sarebbe meglio fare ossidare l'Enne puro. A seconda ovviamente della temperatura che avete nell'ambiente in cui lo lasciate ad ossidare, varia il tempo di ossidazione. Trovate a riguardo una tabella sotto, se aprite l'info box trovate una tabella che vi spiega proprio le tempistiche di ossidazione dell'Enne a seconda della temperatura che avete in casa, e che ovviamente sarebbe meglio che l'Enne con picramato non venga fatto ossidare, perché ovviamente il composto è progettato per rilasciare una quantità di colore maggiore nel momento in cui viene applicato. Infatti gli Enne con il picramato di solito diciamo raccomandano una posa molto breve. Allora niente ragazze, questi sono i risultati. Io spero che questo video vi sia stato utile e che vi abbia un po' chiuso il cerchio riguardo ai risultati che si ottengono con il picramato e senza il picramato. Ovviamente fatemi sapere la vostra opinione, fatemi sapere se il video vi è piaciuto. Io adesso vi saluto e noi ci vediamo al prossimo video.